Canto 31 Oh, tu che sei al di là del sacro fiume Lete. Ricominciò, seguitando senza indugio, rivolgendo direttamente a me la sua parola, che anche solo indirettamente mi era apparsa aspra. Su via! Dimmi se quanto ho detto non è vero. Dovresti confessarti in seguito a una tale accusa. La mia facoltà, la mia forza vitale era tanto sconvolta che la voce si mosse per parlare, ma la voce si spense ancora prima che fosse emessa dalla gola e dalla bocca. Lei attese un po'. Poi disse Che pensi? Rispondimi! Il ricordo dei tuoi peccati non è ancora stato cancellato dall'acqua dell'Ede. La confusione che era conseguenza della vergogna e il timore della pena che avrei meritato, mista insieme, facendo violenza all'anima, mi fecero uscire dalla bocca un sì, così fioco, che per intenderlo furono necessari gli occhi. Come la balestra rompe l'arco quando scocca dalla sua corda troppo tesa e dopo che l'arco si è rotto lascia allora partire la freccia che va però a colpire il bersaglio con minor forza. Così io, come la balestra che si infrange per eccesso di tensione, proruppi in pianto e sospiri sotto il grave peso della paura e della confusione, e pertanto la mia voce passò più lenta e uscendo attraverso la bocca si affievolì, per cui ella mi disse Quali ostacoli o impedimenti hai trovato di fronte ai sentimenti che ti ho ispirato e che ti inducevano ad amare Dio? Per quale motivo ti è venuta meno la speranza di procedere fino al sommo bene? E quali vantaggi o guadagni vedessi negli altri beni per indurti a corteggiarli? Dopo aver tratto un amaro sospiro ebbi a stento la voce per rispondere e le labbra le diedero a fatica forma di parole. Dissi piangendo I beni del mondo, caduchi ed effimeri, con la loro bellezza fallace svierano i miei passi dalla retta via, appena il vostro volto si nascose a me, cioè dopo la vostra morte. Ed ella Se tu t'accessi o negassi i tuoi peccati, la tua colpa non sarebbe meno evidente, dato che è conosciuta da un giudice onnisciente. Ma quando la confessione prorompe dalle lacrime del peccatore, nel tribunale divino, la mola che affila la spada della giustizia, ruota in direzione contraria al tallo e la smussa e ne atteno la severità. Tuttavia, affinché tu ora senta appieno la vergogna del tuo errore e la prossima volta possa mostrarti più forte di fronte alla seduzione dei beni terreni, scorda le cause del tuo pianto ed ascolta. Capirai come la mia morte avrebbe dovuto rivolgerti nella direzione opposta a quella che seguisti. Mai in natura o in arte vedesti una bellezza simile a quella del mio corpo che ora si dissolve sepolto. E se tanta bellezza venne meno per la mia morte, quale oggetto mortale poteva poi sedurti? In seguito a quel primo colpo che ricevesti per via della caducità terrena, avresti dovuto sollevarti e seguirmi, dato che, spirito immortale, non ero più corruttibile. Fanciulle o altre fuggevole avventure non avrebbero dovuto appesantirti il volo. Quasi tu stessi aspettando un più grave colpo. Il pulcino incappa nel pericolo svariate volte, ma in vano si tendono trappole o si scagliano frecce verso gli uccelli adulti ed esperti. Io stavo come quei fanciulli, i quali, vergognandosi della colpa commessa, se ne stanno muti e con gli occhi a terra ascoltando quelli che li rimproverano e con la mesta espressione di chi si riconosce colpevole del tutto pentito. Ed ella disse ancora, Dato che ti affliggi solo all'ascoltarmi, alza la barba e guardandomi proverai ben più dolore nel rimpiangere il tempo che hai perduto. Con minore resistenza si sradica un robusto cerro, sia sotto l'impeto della tramontana, sia sotto quello del vento australe dell'Africa, di quanta io non ne trovassi ad alzare il mento, ubidendo a malincuore all'ordine di Beatrice. E quando mi chiese di alzare il viso, dicendomi praticamente di alzare la barba, compresi chiaramente tutta l'amare ironia dell'espressione da lei adoperata a proposito. Ed appena la mia faccia si levò in alto, il mio occhio vide che gli angeli avevano già smesso di spargere dei fiori su Beatrice, rivolta a guardare il grifone. Una sola figura nelle due nature di aquila e leone. Sebbene fosse velata e fosse al di là del fiume, ella mi appariva tale da vincere la sua stessa bellezza di prima, quando era viva, più di quanto essa non superasse le altre donne quando era laggiù sulla terra. In quel momento e in quel luogo, la tormentosa puntura del pentimento mi trafisse così profondamente, che quella che fra tutte le altre cose più mi aveva attirato nel suo piacere, più mi divenne odiosa. Tanto grande riconoscimento della mia colpa mi prese il cuore, che io caddi, soprafatto dal rimorso e dal dolore. E come svenni allora, lo sa soltanto colei che fu causa del mio smarrimento. Poi, quando il cuore restituì agli organi esterni la consueta potenza e mi ripresi, vidi Matelda, la donna che io avevo ritrovato sola nella divina foresta, china su di me, e diceva «Tieniti a me». Mi aveva immerso dentro il fiume fino alla gola, e trascinandomi dietro a sé, se ne andava, leggera, sfiorando l'acqua come una barchetta. Quando fui giunto presso l'altra sponda dell'Ete, udì cantare, la purificazione è avvenuta, dalla voce degli angeli «Mia spergerai!» Così dolcemente che io non solo non riesco a ricordarmelo, ma neppure a descriverlo. Allora Matelda, la bella donna, aprì le braccia e mi cinse con essa la testa e mi sommerse in quelle acque dell'Ete, fino al punto che fui costretto ad inghiottire l'acqua stessa. Dopo aver inghiottito l'acqua dell'oblio, mi sollevò, ed ancora bagnato ma purificato, mi presentò alle quattro virtù cardinali che danzavano. Ognuna di esse sollevò il braccio su di me, sul mio capo. «Noi qui appariamo in forma di ninfe danzanti, ma nel cielo siamo le quattro stelle. Prima ancora che Beatrice apparisse nel mondo, noi fummo ordinate, create e fummo destinate da Dio come ancelle di Beatrice. Noi ti condurremo alla sua presenza, ma saranno le altre tre, cioè le virtù teologali, a rendere i tuoi occhi capaci di ammirare il lume pieno di gioia dei suoi occhi. Esse cominciarono cantando così, poi mi condussero con loro dinanzi al grifone sul davanti del carro divino, dove Beatrice stava rivolta verso di noi, e dissero «Cerca di aguzzare la vista, non risparmiare lo sguardo, ormai ti abbiamo posto davanti agli occhi di Beatrice, locenti e purificatori, come smeraldi dai quali l'amore lanciò gli strali che in passato già ti colpirono. Mille desideri più ardenti della fiamma mi fecero tenere fissi gli occhi negli occhi splendenti di Beatrice, che continuavano a star fissi sull'immagine del grifone. Come la luce del sole si riflette nello specchio, non diversamente il grifone biforme, si rifletteva dentro gli occhi di Beatrice, ora con gli atteggiamenti della natura umana ed ora con quelli della sua natura divina. Alternativamente. Pensa, lettore, quanto io mi meravigliassi vedendo il grifone. Nella realtà, stare in una fissa immobilità, mentre nell'immagine riflessa negli occhi di Beatrice si trasmutava e variava continuamente in quanto vi si rifletteva, mostrando alternativamente, ora la sua natura umana, ora la sua natura divina. Mentre l'anima mia, piena di stupore e di felicità, gustava quel cibo sopranaturale che nel momento stesso in cui sembra pagare la mente desta invece più vivo il desiderio di ulteriore sapere, le altre tre ninfe, cioè le virtute o logali, si fecero avanti, mostrando con il loro atteggiamento di appartenere ad un ordine superiore. E vennero avanti, cantando secondo l'aria ed il suono dell'orangelico canto. Volgi, Beatrice, volgi i tuoi occhi al tuo fedele, che per contemplarti ha compiuto un così lungo viaggio. Per tua graziosa concessione, fa a noi la grazia di svelare a lui il tuo viso, in modo che egli possa chiaramente vedere la bellezza riflessa che tu nascondi, ossia la divina bellezza che si riflette in te. O splendore di Dio, irraggiato dal volto di Beatrice, quale poeta mai anche consumato nello studio della poesia fino a uscirne stremato e dotato della più alta fantasia e di sublime sentimento poetico non apparirebbe impedito nella mente. E quanto non si dimostrerebbe comunque incapace al suo compito se tentasse di rappresentare te, oh divino splendore, così come apparisti là, nel paradiso terrestre, dove il cielo con la sua unitaria armonia raffigurava l'immagine della tua divina bellezza, quando ti mostrasti libera da ogni velo nell'aria limpida.